tornando? Bene, bene, bene. Ivana, prego. Non ne posso più. Vai via per cortesia. Sei stata la rovina mia. Cos'hai fatto, mi chiedi? Esisti! Questo hai fatto! Esisti nella mia vita! Sei il peso dei giorni miei. Ma chi sei? L'altro ieri ti ho chiesto di buttare la spazzatura. E tu cos'hai fatto? Sei andato sul divano dicendo dopo, dopo. Poi ti ho chiesto facciamo l'amore. E tu mi hai detto dopo. Dopo, dopo pranzo, eri tu che volevi fare l'amore, ma io dovevo andare in ufficio. E mi hai detto, dopo amore, dopo, e così via. Potrei continuare per ore. Il problema è che il tuo dopo, dopo amore, è mai. E questo è il fatto. Dici dopo, dopo su tutto, proprio da fare a butto. La valigia è pronta ormai. Ora la pigli e te ne vai. Ma cosa fai? Neanche mi rispondi. E fa pure gli sbuffi profondi. Ma vai via! Questa è l'ultima occasione della vita mia. E tu, con aria annoiata, rispondi dopo, dopo amore. È solo una crisi passeggera. Dai, non essere una leggera. Che brutale fino a stasera. Non si respira, la testa mi gira. O è la vita che tira? Ora piangi e borbotti, mi dici che scotti, a letto vuoi andare, eppure il dottore da chiamare. Sai che ti dico? Dopo, dopo amore, dopo. Mai più con te, meglio sola. Tu mi dici dopo, dopo amore. Io ti dico vai via, subito, subito. Addio, ex amore mio. Tutto qua. La fine di una storia. Vediamo un po' cosa dice la gente. Le parole qua. Fatidiche. Addio, ex amore mio. Tutti noi, almeno una volta nella vita, l'abbiamo detto, no? Esatto. O ce l'hanno detto. Ok. Adesso Tobia ci farà risentire a tema con questo monologo di Ivana. Il mio.